La piazza di Varone è tornata oggi a riempirsi di profumi e colori, grazie alla tradizionale sagra della polenta e mortadella, promossa dal gruppo iniziative Varone e Proloco. Molte infatti le persone accorse per gustare il prelibato piatto tipico. Le decine di volontari hanno lavorato 200 kg di mortadelle, 200 kg di farina gialla per produrre 30 gigantesche polente, distribuendo nel poveriggio ben 3000 porzioni. Il prologo della festa è stato alle 9, con la marcia non competitiva, 4 passi in attesa di polenta e mortadella. Il prologo della festa è stato alle 10. Grazie. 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 Pronti? Ah, proprio. Un po', meno. E tagli tutti insieme. Grazie. Quella è la rossa. Quella è la rossa. Quella è la rossa. Quella è la rossa. Quella è la rossa.